Oioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioio E' un piacere. E' un mano lertica. Ah, eh. Chiama anche a me a fare due doppiaggi. Si fa un salto di qualità. Io alle scene racconto sempre le barzellette, la gente si schianta dai ridere. Come fanno tre elefanti e entrano a 500? Apro le smortelle e ci entrano. Lo sai, io conosco uno che conosce lo zio dei paci. Si fa qualcosa. Ti fanno entrare in giro. Tu vedi come... Ma la vocina che l'hai fatta a mangiare la fa te? Si, la donna è però si, si, si. Mi guarda il bello lì che tu fa te. Come fa? Boia te. No, hai detto dei ruffini. No, fammi le voci. Hai pazienza, ma ora ho un pochino da fare, hai capito? Ma tu mi fai schiantare a me, tu mi fai schiantare. Fammi un vocale per la mia mamma, via. Tu mi fai un vocale e tu gli dici come tu dici Boia te. No, ma questo dice Boia te è un sono io, finito. Un finito. No, non te la tirare, eh. Io sono quello Toscana, Marimavaiala. Si, si, te. Io su YouTube ti ho visto filmiosa. Si, io ti ringrazio. Ti ringrazio. Oh, oh, scusa. Cazzo, scusa eh. Oh, oh, cosa? Facciamo un selfie. E' un secondo, suonai il telefono. Si, si fa un selfie. Si fa un selfie insieme. Andiamo, si fa, eh. Si fa un giro insieme. E c'ho da fare, Tito. Non è peccativeria. La droga. Ma quale droga? Non è peccativeria. Perché tu mi hai preso di furia. Vai, vai, vai. Stai tranquillo. Senti, io mi levo di culo. Che uo' oh? Ma perché? Ma per te ho rotto i tuoi i tuoi? Oh, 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 oh. Ancora? Ti ho rotto i tuoi? Ora tiroro vino, ora si mette verso gli abbonati. Ma qui la buono? Perché ce ne levano? Ti levi di culo? Ma qua l'ho sai? Ma chi ce l'ha? Ma ti levi di culo? Oh, vedi? Tu mi hai fatto fare rotto il fermo? Ma speravo di aver troppo. Ma io mi levo di culo. C'è un grande vertiglio! Grazie a tutti.